la mamma è nata cosa o c'è la villa lascia dalla casa o c'è l'armonia è quello che comanda la compagnia sta in capo capi casa e non capisce attorno è sempre una rucella abbata mille cose fa amare e se non sbatta per una malattia lasciando sempre al lago cuore occhiella a chi non punta a chi non c'era storta a chi non vasa a chi non avvertimento e si capisce la mamma quando è morta quando non c'è sta chiusa a scocciandone capare che ti accida ogni momento e dopo un minuto ti perdono grazie a tutti